Musica Mi sono innamorata dei tuoi occhi Mi togli il figlio che è da sole quando mi baci Va bene Tu ne vatti il riaciseno Ma perché ti metti con uno che sai che ti tradirà? Se poi almeno ho una scusa per vendicare Non fa una piega Sì insomma io vorrei poter uscire con qualcuno Che di fondo non desiderasse soltanto portarmi a letto Ti sento strana Non è che devi dirmi qualcosa Non so come dirtelo ma Mi vedo con un altro Anche se in realtà sto sempre di schiena Ma in fondo mi piace sapere che lui stia soffrendo per me Capisco Ci si sente utile in qualcosa Ti amo tanto Mi dispiace Allora com'è andata con quel tipo che ha incontrato la mostra? Oh bellissimo Solo che ci ha messo tanto a venire Quasi un'ora Inoltre mentre scopavamo mi parlava di Duchamp Ma tu sei venuta? No Però ho imparato tante cose sul surrealismo Ah beh allora Tanto è sempre così Ogni volta che parliamo di lei Tu cambia discorso Non è vero? Ma sì sì Guarda che parlarne ti farà bene Sto tentando di leggere No è giusto Dimmi la verità Ti manca ancora tanto vero? Sì sì Vero? Solo due capitoli No è giusto No è giusto